Questa fotografia è Leo Ferré, cantautore, scrittore, poeta, anarchico, spiegaci quest'amore. A parte il passaggio sul papacco fatto, io andai vent'anni fa, andai davanti alla vigna dei Ferré in Toscana. Mi fermai lì e mi presi una foglia di vite, perché c'è questa bellissima canzone di Leo che paragona il sesso di una donna alla vigna. Io mi presi questa foglia e me la portai appresso e non entrai a conoscerli. E oggi che sono, così come dire, quasi uno di famiglia a casa Ferré, rimpiango di non essere entrato e sono felice di non averlo fatto. È bellissimo. Tra l'altro Ferré fu straordinario, perché comunque fu un vero rivoluzionario, in anni anche difficili. Scomodo per tutti, anche nella sinistra italiana. Scomodo anche per le canzoni, lui canta contro Franco e non può andare in Spagna, quindi un'artista che aveva delle barriere. Lui che canta Rimbaud e Berlain, che canta Baudelaire. Era un personaggio, devo dire, unico. Una volta soldò l'orchestra, ingaggiò, per dire con più rispetto per i musicisti, l'orchestra di Milano per incidere un suo disco, perché la casa discografica non gliela volle pagare. Nel 57 Ferré scrisse una cosa che si chiama Prefass, che andrebbe ascoltata tutti i giorni anche oggi per chi fa musica. Questo scritto dice che nel 57 i discografici consideravano la musica come saponette, come beni di consumo. Noi siamo sempre portati a guardare all'oggi con critica e all'oglieri con mitizzazione. Invece nel 57 Ferré scriveva che la musica era considerata come saponette dai suoi produttori. Sì, io so che tu ami moltissimo anche Sergio Drigo e Fabrizio D'Andrea. Io ricordo un momento molto emozionante alla presentazione dei riciclisti appunto a Torino, quando ad un certo punto è cantato solo voce aria di neve. Lo puoi accennare soltanto? Sopra le nuvole c'è il sereno, il nostro amore non appartiene al cielo. Noi siamo qui, fra le cose di tutti i giorni, dei giorni, dei giorni grigi. Aria di neve sul tuo viso. Grazie. Grazie. E' lui che è bello il pezzo. No, è bello per come la canti tu. Quarta cosa.